5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 tornate a sinistro, per destra 2, 50 sinistri in ritardo, in destra 5, 30 destra 3, lunga tieni, per sinistra 5, 50 sinistra destra 5, per sinistra 3, 80 sinistri in ritardo, tornante a destra, lungo taglia, guarda questo è quello sporco eh, sinistra 3, 50 destra 4, per tornante a sinistro, 50 destra 2, chiude, 80 al muro, ritardo a sinistra 3, in sinistra 2, per subito destra 2, 50 alla casa, sinistra destra 3, in sinistra 5, 100 ritardo destra 4, 50 alla ringhiera, sinistra 3, 2 tempi, 100 anticipa sinistra 3, per tornante destro, 100 sinistri, per tornante destro no, 50 sinistra 2, 30 sinistra destra 3, per sinistra 2, per sinistra 2, chiude, 100 destri, sinistra destra 5, su dorso, alla ringhiera destra 2, sfiora sinistra, 80 sinistra 3, 100 sinistri, per destra 2 no, 30 sinistra 3, lunga, 50 sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, tonda, 30 sinistra 2, lascia, 50 a destra 3, ritardo a sinistra 2, no, 30 a destra 2, lunga, stai sotto, 100 destri, ritardo a sinistra 2, 80 sinistri, ritardo a sinistra 2, 30 sinistra 3, 50, tornante destro, 50 sinistri, per 30 sinistra 4, ritardo a sinistra 3, tornante destro, 30 sinistra 5, 50 sinistra 6, 50 ritardo a destra 3, lunga, per tornante sinistra, sfiora destra, 50 sinistra 5, alla casa, destra 3, per destra 2, no, 80, destra sinistra 4, per destra 3, ritardo a sinistra 2, 50, destra 3, per sinistra 5, sporca, 80, sfiora destra, ritardo a tornante sinistra, sporco, 50, destra 5, 30 al cartello, destra 2, lunga, 50 sinistri, per destra 4, sporco, sfiora sinistra, la pancina, la pancina a destra 2, 80 sinistri, per destra 5, no, sinistra 3, qui de 2, 50, destra 2, 50 sinistri, ritardo, sinistra 2, sporca, 80, destra 2, sporca, sinistra, destra 3, per sinistra, 2, tonta, sporca, per destra 3, chiude 2, 150 a destra e la rigiera tornante a sinistro, per ritardo a destra e 2, lunga, per sinistra 3, per destra 3, a re, tornante destro, per sinistra 3, chiude 2, destra 3, 50 allo spiazio ritardo a sinistra 4, scende, per destra 4, a cartello sinistra 2, tonta, sporca, 50 a sinistra 3, sporca, per destra 2, stai sotto, 30 a sinistra 2, 30, destra 2, tieni lungo, alle tegole, sinistra 3, 50 ai bidoni, destra e sinistra 3, 80 alla casa ritardo a destra 3, scuola a sinistra, per destra 2, per sinistra 3, 30 a sinistra 3, chiude, tieni, per destra 2, per sinistra 2, sporca, 30 a destra 2, 50 a sinistra 3, 50, forte e sporca, sinistra 3, sinistra 3, per sinistra 4, alla casa ritardo a destra 1, stringe, 80 a sinistra a destra 3, 50 a sinistra 4, 30 a sinistra 3, per destra 4, per ritardo a destra 5, 30 al palo, destra 2, sì, subito a sinistra 2, no, 80 a destra, ritardo a sinistra 3, no, per anticipo a destra 3, sporca, 80, sfira a sinistra 4, destra 50, alla tebra a sinistra 2, per destra 3, sì, molto, sinistra 2, lunga, 30 a destra 3, lunga, 50, sinistra 5, alla casa stacca, destra 2, per sinistra 2, stringe, 30 a sinistra 2, 50 a destra 3, 50 a destra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, lunga, tonda, 30, tonda, 30, tornate a sinistra, questo quello è molto sporco, eh, Ale, tira su, 50, rail, destra 2, lunga, per subito, tornate a sinistra, 30 a destra 3, per destra 3, 50, sinistra 3, per sinistra 2, lunga, chiude, per destra 3, 50, al muro, tornate a destra, 30, sinistri, per sinistra 2, per destra 2, lunga, per sinistra 3, a rail, ritardo a destra 2, 30, sinistra 2, per destra 2, lunga, chiude, 50, sinistra 3, per subito, tornate a sinistro, bella, bravo, bravo, Ale, questa veramente bella, piaciuta? Sì.